Questa è la canzone nuova di Eros Ramazzotti, si intitola Bucaneve. Io non ho chiarissimo se è un biscotto, se è un fiore o se non so qualcos'altro. Mi dovrò informare in questi giorni. Pronto, buongiorno. Oh, Mario Fabio. Oh, Jonathan, buongiorno, che piacere sentirti. Ero quasi un po' in ansia. Come siamo combinati? Siamo tutti consumati. Anche tu quindi stai seguendo la trasmissione oggi, sono contento. Tutti io mi seguo tutti gli anni a mare. Ecco, bene. Lì Camastice. Bene, sono contento. A proposito. Oggi ma lì Camastice c'ho perso. Oggi? Che è successo? Consumato, ieri mare. No, invece. Perché ieri mare Somacci ci dici lì Camastice, perché ormai Somacci chiama lì Camastice. Lì Camastice. Picchia Jonathan, picchiati un motorino, venite a fare la spesa al supermercato. Ah, bene. Andiamo al supermercato. È una bella cosa, ogni tanto fare dei servizi per i genitori è una bella cosa. Bravo, complimenti. Come aspettare carni, l'ova, umani, due bestie da lì Camastice, mare, si firma un telefatto che lì giù, erba e cipollina. Siete veramente. Vai, si accattavo mezzo chilo di erba e cipollina. Vabbè, sì, per fare il polpettone sta benissimo. Sì, fuori, mare, aucio polpettone, fici bello cannuni, Ma no, mare, devo fare, si mi scappano magari i cani do coltelli. Immagino, insomma, non deve essere il massimo della vita, non deve essere il massimo della vita. Ci vedi un mare. Direi. La puttana quando sono cosci, ma davvero? Un affari, due flebo, una a destra e una a sinistra. E perché, scusami? E picchi in mare era troppo consumato. Quindi una non bastava? Una. Incredibile, ma secondo me la buona disintossicare tutto caro, ma troppo bello. Alla testa ai piedi, attenzione, non sapevo che gli effetti dell'erba cipollina fossero questi. Ma tu l'hai fumato mai Arini? No, guarda, io sinceramente a stento per un periodo della mia vita ho fumato qualche sigaretta, ma così una volta ogni tanto. No, con ciclini, ma sto se vabbè, ma come ti permetti? L'hai visto Gendi? Ma mi ha visto chi? Ma voi finiscila, ma smettila. Vai finta che non sei niente, Mattia ti ha visto a gente. La devi smettere per favore di dire queste sciocchezze. C'è una cura che è famosa, poi si fuma ogni cosa. Ma come ti pare la devi finire con queste rime davvero sciocche, fuori luogo. Ma insomma, basta. Ma è vero che ti ha fumato a camomilla? Ancora? Che bustirito te? Ma ti troppo verso, ma sei troppo consumato. Perché tu sia così tranquillo, calmo? Sì, è vero. Sono tranquillo e calmo perché ogni tanto la camomilla la prendo come tisana la sera. C'è una tisana prima di andare a letto. Ma c'è tisana, magari ne pigliamo, però con un altro tipo di. Sono contento di che? Tipo di vegetali, ma che vegetali? Io siamo a modo, ho questo tipo di cose, di fogli, cose diverse. Ma che dici? Ma che dici? Bella. Cato amici, ma te lo spieghi domani che non vuoti manco come ti chiami. Guarda, io se mi immagino mi chiamassi Jonathan la mattina per spieghiarmi che mi dici Jonathan, a non spieghi che chi a scuola. Se qualche giorno si scorda di dire Jonathan, io non mi ricordo come mi chiamo. È normale, anche il motivo per il quale la mamma di Allicca Mastice ormai lo chiama Allicca Mastice. Perché si chiama così nome, io manco si vota. È chiaro. Insomma, ci da chiamare Allicca Mastice perché lui non si. Vai, non stai sì, no, sapevo questa cosa perché alcuni amici in comune me l'hanno detta questa roba qui. Cioè la mamma di Allicca Mastice, per esempio, quando deve presentare il figlio alle amiche, cioè, ecco, questo è mio figlio Allicca Mastice. Certo, ma ormai si chiama di questa maniera tutta la famiglia. Si stanno cacciando un nome magari in di famiglia, magari in da carta di identità, segni particolari Allicca Mastice. Se un giorno dovesse presentarsi alle elezioni sarebbe scritto Vota Allicca Mastice. Detto Allicca Mastice. No, direttamente. Vota Allicca Mastice. E non leccare la scheda perché sennò è nulla. Va bene. Meno male che Allicca Mastice ancora è minorenne, chi si chiama a votare, si faceva i roccetti in la scheda, ma la mucchiava a pagare la scheda, mare. Il presidente del seggio effettivamente avrebbe avuto un bel seggio. Non solo, mare, diceva Allicca Mastice da sala, ci diceva mare, bello seggio, vieni qua. Allicca Mastice è troppo vecchio, è troppo consumato. Beh, anche noi siamo sulla buona strada, però devo dire. Ma facendo una canzone più mia, invece di mettere Bucaneve, tiriamo al Zotti, chi è sta figliata, tiriamo al Zotti, è buono solo come amaro, Allora
Esiste ancora? Male. Lo so, però sicuramente esisterà. Allora ho scelto una canzone degli UB40. Gli UB40 che sono molto forti, che tra le altre cose insomma sembrano sulla giusta lunghezza d'onda, credo, per quanto ti riguarda. Va bene Jonathan, sei contento? Oggi vai, numero uno, ti ringrazio. Io ringrazio te davvero, ti saluto, mi raccomando, salutami a Licca Mastic. Te lo saluto, Mare, grazie della canzone. Ciao.